poi fuggì mi persi per il tumulto delle città colossali vidi le bianche cattedrali elevarsi con gerie enorme di fede e di sogno con le mille punte nel cielo vidi le alpi elevarsi ancora come più grandi cattedrali e piene delle grandi ombre verdi degli abeti e piene della melodia dei torrenti di cui udivo il canto nascente dall'infinito del sogno lassù tra gli abeti fumosi nella nebbia tra i mille mille ticchetti le mille voci del silenzio svelata una giovine luce tra i tronchi per sentire i dichiarie salivo salivo alle alpi sullo sfondo bianco delicato mistero laghi lassù tra gli scogli chiare gore vegliate dal sorriso del sogno le chiare gore i laghi estatici dell'oblio che tu leonardo fingevi il torrente mi raccontava oscuramente la storia grazie a tutti